Buoni Partite, le cavalle del Seregno 2014 Brillantissimo break di Ferdu Bowie che si porta immediatamente a condurre seguita da Lady Dutch all'interno Vagnovel e poi Viedma Chiara Blu che lascia in coda Osha Spirit Sviluppato senza colpo ferire quasi lo schema di corsa Ferdu Bowie davanti al suo esterno Lady Dutch con le maniche cap rossi all'interno invece in fucsia verde galoppa la favorita Vagnovel che ha in scia in giubba verde con la croce di Sant'Andrea Bianca a Viedma al largo della quale con i parocchi c'è Chiara Blu che lascia in coda all'interno in bianco rosso verde Osha Spirit In quest'ordine a metà circa della piegata finale, anzi del completamento della stessa con Ferdu Bowie sempre battistrada su Lady Dutch Vagnovel all'interno, poi ancora Viedma con di dentro Osha Spirit e Chiara Blu a chiudere il drappello Ferdu Bowie che allunga già traguardo lontano passata l'intersezione quando siamo in vista del paletto dei 600 Vagnovel ha così comodo spazio per muovere della sua scia la stessa scia che prende all'interno Osha Spirit di fuori Viedma, Lady Dutch, all'argo di tutti Chiara Blu al 400 Ferdu Bowie in fuga da Vagnovel, Viedma, Lady Dutch che prova a riproporsi Osha Spirit e Chiara Blu e ancora in vantaggio Ferdu Bowie al paletto dell'ultimo farlong su Lady Dutch, su Vagnovel, Osha Spirit e Viedma Ferdu Bowie ancora davanti su Vagnovel che prova l'ultimissimo a fondo poi Osha Spirit, Ferdu Bowie che vince in costo costo il serenio davanti a Vagnovel, poi Osha Spirit, Lady Dutch e le altre due da un capo all'altro Ferdu Bowie che colpisce Dario Vargio a segno per la scuderia Blueberry ai colori ancora una volta Bruno Grizzetti al training Grazie! Grazie!